5, 4, 3, 2, 1, vai, il progetto alla ringhiera, cenno sinistro, cenno destro, in sinistra 3 gira apre, 3 gira apre, in accenno destro, 30, accenno sinistro vai, 100 suddosso, accenno sinistro e giù tutto eh, 30 al nero, accenno sinistro, in accenno sinistro, in destra 4 vai, 150 al boscanzo, accenno destro, 50 al muro, accenno destro, 30 alla sieve, in destra 4 apre vai, 50 al paletto, accenno destro, 30 al rai, in destra 3 apre, 3 apre, in accenno sinistro, 20, accenno sinistro, apre vai, per sinistra 4, in accenno destro, 50 al rosso, accenno destro, doppio vai, fin da T, e questo eh, giù, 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 per l'acenno sinistro lungo lungo, in alla roccia, in accenno sinistro, in destra 3 apre, 70 ai paletti, accenno sinistro, in destra 3 più scorre, 50, accenno sinistro e accenno destro, subito al paletto, accenno sinistro vai, taglia, 100 alla pianta, accenno destro, 70 alla roccia, in destra 3 apre, per sinistra 3 gira, 20, sinistra 3, per accenno destro, accenno sinistro, per destra 4, in sinistra 3 taglia, per accenno destro, 30 alla roccia, in destra 4 apre vai, 50 ai paletti, in sinistra 3 taglia, destra 3 gira, gira apre, 50, accenno sinistro, 30, destra 3 gira, gira, subito sinistra, 3 doppia gira apre, 3 doppia gira apre, per accenno destro, accenno destro, 50, e valetti, accenno sinistro, accenno destro, 50, in sinistra 3 apre, per destra 3 apre, alla pianta, accenno sinistro, 100, al bianco, destra 4 vai, 4 vai, 50 sconnessi, al palo, sinistra 4 vai, 70, ai birri, destra 4 apre, in accenno destro, 100, al palo, sinistra 3 chiude, 20, accenno destro, lungo, tutto a pieno, 50, al palo, accenno destro, vai pieno, 100, accenno sinistro, e al ponte, adesso 3 apre vai, subito, accenno destro, per accenno destro, e subito sinistra 4 vai, 4 vai, per accenno destro, e subito allo scanso, sinistra 3 apre vai, 50, sinistra 4 vai, per accenno destro, subito sinistra 2 gira, apre, 30, accenno destro, subito destro 2 gira, gira, per accenno sinistro, 70, fine muro, destra 3 apre, 50, alla rete, sinistra 3 gira, gira, apre, 100, spara tutto eh, Shikan entra sinistra, destra e sinistra, subito, accenno destro, lungo, 250, all'ampione, accenno destro, 100, Shikan entra destra, subito, accenno destro, 50, al nero, destra 3 apre, per accenno sinistro, 20, al re, sinistra 3 apre, per accenno destro, per accenno sinistro, destra 4, subito sinistra 2 gira, gira, chiude, per accenno destro, accenno sinistro, per destra 3, per sinistra 3, per accenno destro, 30, destra 2 gira, gira, per accenno sinistro, per accenno destro, subito sinistra 4 apre, 50, destra 4 taglia, 4 taglia, 20, al palo sinistra 4 apre, per appena New Jersey, destra 4 vai, 50, ai paletti, accenno destro, per sinistra 3 vai, 150, al rosso, destra 3, per sinistra 3, per accenno destro, ai birri, destra 4 vai, per accenno sinistro, 50, destra 4, per sinistra 4 vai, apre, 50, ai birri, sinistra 3 apre vai, quella di prima, attenzione, in accenno destro, subito destra 3 gira, gira, apre, per sinistra 3 gira, gira, apre, subito accenno destro, in accenno sinistro, lungo vai, 50, ai birri, 50, ai birri, destra 3, gira, per sinistra 2, è quella che ti è scivolata, eh, 200, ai paletti, sinistra 3 apre, 30, accenno sinistro, in accenno destro, subito tornante, destro, 100, accenno sinistro, 100, scicanna è entrata sinistra, destra e sinistra, dentro, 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 50 ai birri, accenno destro, 100, tutto, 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 buono.